Musica Qui con noi c'è Enrichetta che sta finendo di mangiare delle patatine però è la nostra rappresentante per il Friuli addirittura lei conosce una lingua che si chiama Carlico detto Scarnico, ecco vedetemi, scusatemi, si chiama Carnico è una lingua esatto esatto, quindi c'è tanto di riconosciuto si vorrebbe anche cantare una facciamo perché sennò sarebbe com'è ti dico solo che non ho sinchipa, c'è che non sprasse l'Igabue e ho sincontrato che noi siamo qua, ci piace l'Igabue, siamo con poi un proverbio anche in Carnico potrebbe essere no, no rosso di sera, si dice no, non si dice, no anzi, se lo dici in Carnico poi ti picchiano no, perché essendo una lingua non abbiamo la traduzione delle cose in italiano in Carnico ma adesso non mi ricordo qualcosa no, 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 no? Grazie a tutti.